Ma che bella sorpresa! Oh, guarda, un hobbit! Chi sei, Frodo Baggins? Oppure Mammolo di Biancaneve? Non mi chiamare Mammolo, che sogno tuo zio a portare rispetto. Sembra che ti lamenti. Ma allora sei Brondolo, non sei Mammolo. Non sogno né Brondolo né Mammolo. Io è l'ultima volta che tu rico. Cerca di non mi fare incazzare e tagliela. E Vicky, se no che cosa fai? Secondo te è Mammolo o Brondolo? Dillo di nuovo che ti indicando un altro. Non mi può toccare, nano! No? Mammolo e Brondolo non erano hobbit, pezzi sciamonito. Gli hobbit hanno i peri pelosi e io ceretta non me ne faccio, quindi non sogno un hobbit. Ora torna a casa e ti leggi Il Signore degli Anelli. Tutti e tre i libri. Io ci dico nonno! Ah, se? Chi è che fai? Ti visto le coppa magari davanti a tuo nonno, cretino. Portatemi il nano. Che sogno? Come mai? Non fai più, aspetto ora? Ora io ti ammazzo! No, mammina, lascialo stare lo zio, dai. Ma come, mamma? Mi hai picchiato, non ci fai niente? No, e lo sai perché? Perché lo sanno tutte che si indeste ai minchia. Io sono il re, hai capito? Io sono il re! Tu non mi puoi parlare così, pezzo di nano bastardo hobbit! Che strano, ti fanno così schifo i nani, eppure c'è gente che giura che la sera esci vestito da Biancaneve. Il tuo scudiero sta cantando, ha confessato tutto, bello. Quel ragazzo mi preoccupa. A sera si veste di Biancaneve e si innova la catania gela. Ah, se è buono. Fatti ridere quando si piglia che ci manno a due amici me. Questo tuo nonno lo sapeva per i poco? Non è vero. Non ti permettere... Andiamocene, mamma. Cacca ti pigli un po' a culo, letteralmente però. Non è che da catto costume di Batman, ma così non facciamo tutti male combasse. Andiamo, andiamo. Ti posso chiedere una cosa? Scelto tutto quello che vuole. Quando iangate ci abbiaste, da faccia. Ci abbia e ci chiangate in da faccia. Buono. La prossima volta abbici magari una berata in culo. Arrivederci.
Ma